Devi proprio venire da lontano per non sapere niente di tutto quello che è accaduto. Sì, da molto lontano. Prima c'era il mondo e adesso non c'è più. Facevano molte cose gli uomini. Andavano per mare, invecchiavano. Si innamoravano. Facevano guerre. C'erano le piogge e la neve. E la saggezza e l'astultezza e la fatica. E il silenzio e il dolore. Altre cose ho ascoltato dalle voci della Terra. Cose di altro tempo. Perché sei così triste? Sei l'uomo più triste che abbia mai conosciuto. Cadol, ricorda di ricordare. Sforzati. Altrimenti ti addormenti. E poi non distingui più. In questo tempo grande io restavo sospeso, senza piglie, in balia di costellazioni indecifrabili. Cetteremo tre cuori oltre il fossato. Grondano sangue. Voglio quello che mi spetta. Marinaio. C'erano tutte queste cose? Beh, adesso non c'è proprio più un bel niente.